Mio nonno era un grand'uomo, ma era anche un grande bevitore. Non beveva l'acqua perché diceva l'acqua fa la ruggine. Diceva io bevo il vino perché è salutare. Certe volte stava così ciucco che salutava pure i comodini. Una sera stavano lui e mia nonna dopo cena, lui si era fatto il suo bel fiasco di vino. E mentre che mia nonna sparecchiava la cucina, lui si alzò per andare verso la camera da letto e tra uno spigolo e una porta, nominando tutti i santi, li conosceva tutti. Tra uno spigolo e una porta, a un certo punto, sbadabum, mia nonna si gira, che cazzo è? Dice niente. È caduto il pigiama. Dice, beh, è caduto il pigiama tutto sto casino. Ci stavo io dentro. Mio nonno c'aveva il vizio che dopo il lavoro doveva andare all'osteria. Una sera non c'era l'oste, c'era la moglie, era lo stessa. Ci chiese, com'è il vino stasera? Quella più orgogliosa che mai, gli disse, stasera abbiamo un vino che fa risuscitare i morti. Ci disse, allora mettemene subito due gocce qua. Una sera tornando a casa, ubriaco perso, arriva davanti alla porta con la chiave, non riusciva a centrare il buco, un casino con sta chiave, tant'è che si affacciò mia nonna, gli disse che te devo buttare la chiave, ci rispose la chiave ce l'ho, semmai buttami il buco che non lo trovo. L'altra sera stavano lui e il compare all'uscita dell'osteria, più ubriachi che mai, non solo non trovavano il buco, non trovavano manco la porta. A un certo punto si sedettero su una panchina, mio nonno ci disse, compà, fermiamoci qua, che se è vero che il mondo gira, la porta qua deve passare.